In occasione del Giorno della Memoria, per commemorare le vittime della Shoah, a partire dai banchi di scuola, l'Istituto Comprensivo Luigi Pirandello di Porto Empedocle, dirigente scolastica Anna Cangarrossa, ha organizzato la Marcia della Shoah, che ha portato in piazza tutti gli alunni della scuola dell'infanzia primaria e secondaria, coinvolti in una marcia che, muovendo dal portone principale del Plesso Pirandello in via Roma, ha raggiunto la vecchia stazione di Porto Empedocle. I bambini e i ragazzi hanno partecipato indossando gli abiti a tema, portando con sé le valigie realizzate con materiale di riciclo in ricordo della deportazione degli ebrei, a cui sono stati dedicati momenti di raccoglimento, canti e poesie, soprattutto lungo la sosta del binario della stazione, che simbolicamente rappresentava il binario 21 della stazione di Milano Centrale, dove aveva inizio la deportazione degli ebrei. In questo modo, ha affermato la dirigente scolastica Anna Cangarrossa, la scuola ha inteso far vivere a tutti gli alunni l'emozione di intraprendere il viaggio della memoria, con la consapevolezza che quanti più un'esperienza didattica suscita emozioni, tanto più ne verrà conservato il ricordo e verrà scalfito nella memoria. In questo modo la nostra scuola, continua la dirigente scolastica Cangarrossa, ha offerto anche un contributo alle preoccupazioni esternate dalla senatrice Liliana Segre e da tutti i sopravvissuti, che dopo la loro scomparsa e testimonianza si parlerà sempre meno della Shoah, fino a dimenticare. Per concludere, la dirigente ha ringraziato tutta la comunità scolastica per la sempre viva e fervida partecipazione al corteo, che per un'intera mattinata ha animato e emozionato il paese empedoclino, offrendo ai cittadini l'occasione di ricordare il significato della giornata del 27 gennaio. Son morto con altri 100, son morto che ero bambino, passato per il cammino, e adesso sono nel vento. Ad Auschwitz c'era la neve, il fumo saliva lento nel freddo giorno d'inverno, e adesso sono nel vento, e adesso sono nel vento. Ad Auschwitz tante persone, ma un solo grande silenzio. È strano, non riesco ancora a sorridere qui nel vento. Io chiedo, come può l'uomo uccidere un suo fratello? Eppure siamo a milioni in polvere